L'ordine naturale delle cose di Antonio Lobo Antunes A Esponsede, nel cinema sulla spiaggia, il film e il mare erano la stessa cosa, lo stesso rumore dietro la parete di tela, e non soltanto il film e il mare, ma anche i pini e i salici, le cabine degli stabilimenti e il vento. Io mi dimenticavo della notte e del vento, delle barche dei pescatori e della schiuma sulla sabbia, mi dimenticavo del freddo ad agosto, trentasei anni fa, quando il mio fidanzato si sdraiò su di me, mi alzò la gonna, e io sentivo le mani che, frugandomi, strappavano elastici, mi pizzicavano la carne, mi facevano male, sentivo le mani che mi trovavano, che mi allargavano, che percorrevano il mio canale del mio ventre, sentivo il suo respiro sul mio collo, sentivo la voce che ripeteva il mio nome, sentivo un liquido scorrere da me sui cisti, espandere il suo odore intorno. E mentre le immagini si coagulavano sul telone, uguali al mare di Esponsede, uguali al vento e ai salici, ai pini e alla notte, si coagulavano sul telone altrettanto nero delle cabine degli stabilimenti, altrettanto nero del suo viso che si allontanava da me, mi faceva ciao con la mano, e io lì, squartata, nuda dentro di me e schiacciata contro la parete di tela, senza parole, con un'assurda necessità, chissà perché, di piangere. Lo vidi tre settimane dopo nel negozio di mio padre, e neanche mi sorrise, né mi parlò. Lasciò i soldi sul bancone, prese il pacchetto di sigarette, scomparve, io lì, a Esponsede, vicino ai mille segreti dell'acqua, a pensare a ciò che il padrone del cinema mi aveva tolto, e che valeva qualcosa, solo perché non c'era più.